Shadi, cos'è punto fermo di questo Bassano? 21 presenze, la tua stagione quest'anno è sicuramente molto positiva e con tanta qualità. Sì, sto dando il mio contributo alla squadra, adesso mancano 10 partite e cerchiamo di farle al meglio possibile. Un Bassano che si sta riprendendo bene, la vittoria di Rimini ha dato tanto morale, adesso arriva la Giancobense, è già un'altra partita, ci sono bisogno ancora di 3 punti però. Sì, te l'ho detto, da qui all'ultimo mancano 10 partite, dobbiamo fare più punti possibili perché ci stiamo giocando i playoff in tante squadre. Un Gosè che ha ricoperto in queste fasi del campionato molte posizioni, quindi tu sei uno che si adatta molto e dai molto a questa squadra. Sì, quello che chiede il mister cerco di fare al meglio possibile. Lucas Correa, uno dei punti fermi di questo Bassano, un Bassano in ripresa, la vittoria di domenica ha dato molto morale, adesso c'è da riconfermarsi domenica con la Giacomense. Sì, abbiamo questa possibilità di giocare 2 partite in casa che per noi è molto importante perché abbiamo fatto tantissimi punti, continuiamo per questa strada e come hai detto te, la domenica ci ha dato una buona carica per sapere che quella è la strada giusta e adesso mancano poche finali e quindi dobbiamo giocare domenica per domenica come se fosse la ultima, tentare di recuperare quei punti che abbiamo persi. Una classifica che si è accorciata per merito della sconfitta di Castiglione per parte domenica, quindi insomma una classifica che si fa sempre più dura. Sì, è un campionato durissimo che si definirà alle ultime giornate, no? È stato un campionato lungo, sarà difficile ancora, sono tante partite, tanti scontri diretti, quindi noi continueremo per la strada che abbiamo fatto domenica, per questa di alzare i ritmi, di dare il 100% quello che ci è mancato in altre partite, quindi continuiamo a lottare e a fine campionato faremo i conti e vedremo dove saremo. Poi da dietro ci sono squadre come il Venezia che stanno venendo su bene, quindi bisogna guardarsi non solo avanti ma anche indietro. Sì, sì, ho detto prima, questo campionato si è fatto bello, ci sono più di 5 squadre, quindi sono come 8-9 squadre che sicuramente, come ho detto prima, lotteranno fino alla fine. E Venezia era una di quelle che si è fatto rinforzare in gennaio e anche a giugno per lottare il campionato, sta dimostrando le sue caratteristiche, quindi noi l'unico che dobbiamo fare è pensare a Bassano, pensare, come ho detto prima, domenica per domenica, abbiamo una finale domenica che sono 3 punti che per noi saranno importantissimi e dopo aspettare qualche passo falso di quelli che stanno più su. A inizio campionato ti aspettavi un campionato così duro? Guarda, la verità no, non pensavo di trovarmi con tante squadre che lottano veramente per questa per andare in C1, quindi sicuramente dopo 5 giornate abbiamo capito che era duro quest'anno, che sicuramente dovevamo fare molto di più di quello che si è fatto l'anno scorso, quindi niente, la squadra ha capito, abbiamo fatto quella rincorsa importante con tante vittorie di seguito. Questa è la domenica per riconfermare quello che abbiamo fatto di buono quest'anno e continuare a lottare per i primi posti in classifica. C'è da ricordare anche che tu sei il capocannoniere di questo Bassano con 6 gol, quindi è una ciliegina sulla torta per il tuo campionato che è molto positiva. Insomma. Sì, per più che la cosa principale il gruppo è il Bassano, quindi io sono contento per quello che sono riuscito a fare in qualche partita, sicuramente ti ho detto prima mancano 11 finali o 10 finali, non ricordo bene, però devo dare molto di più io come tutta la squadra e continuare per la strada giusta e come ti ho detto prima aspettare le ultime giornate e vedere che il Bassano stia più alto in classifica.